Reso conto della serata del Festival di Sanremo, quella dedicata ai duetti, alle cover, serata molto particolare, molto apprezzata tra l'altro, questa qui con il voto congiunto degli spettatori attraverso il famosissimo televoto della giuria, demoscopica e della stampa. Il risultato alla fine, no? Ha decretato il vincitore della serata e la posizione ha fatto media con i voti delle altre serate nella classifica, quella provvisoria, l'ultima, quella, prima della finale. Marco Mengoni ha vinto la quarta serata del Festival di Sanremo 2023, dedicata a cover e duetti. Mengoni si è imposto con l'interpretazione di Let It Be insieme al Kingdom Choir, a seguire ultimo sul palco con Eros Ramazzotti. Quindi Lazza con Emma e Laura Marzadori seguito da Giorgia, protagonista del duetto con Elisa, e da MR Reina accompagnato da Fasma. La classifica generale di Sanremo 2023 dopo quattro serate Marco Mengoni, 2, ultimo, 3, Lazza, 4, MR Reina, 5, Giorgia, 6, Tananai, 7, Madame, 8, Rosa Chemicol, 9, Elodie, 10, Colpaesce Di Martino, 11, Gianluca Grignani, 12, Comacose, 13, Modà, 14, Articolo 31, 15, LDA, 16, Leo Gasman, 17, Paola e Chiara, 18, Ariete, 19, Mara Sattei, 20, Collazio, 21, Gianmaria, 22, Cugini di Campagna, 23, Levante, 24, Olli, 25, Anna Oxa, 26, Will, 27, Shari, 28, Setu, la prima a scendere in gara Ariete, che ha scelto di interpretato con San Giovanni, centro di gravità permanente, di Franco Battiato. Doppia standing ovation e commozione per l'omaggio di Sanremo 2023 a Peppino Di Capri. Il cantante, che al festival è stato in gara 15 volte, l'ultima nel 2005, è già al pianoforte quando Amadeus e Morandi lo presentano e si alza il sipario. Il grande cantante Caprese, 83enne, interpreta quello che è senza dubbio il suo pezzo più noto, Champagne. Alla fine dell'esecuzione, il sindaco di Sanremo Alberto Biancheri e vice sindaco Leandro Faraldi gli consegnano il premio Città di Sanremo alla carriera. Meritatissima a standing ovation dell'Ariston per la virtuosistica interpretazione di Marco Mengoni di Let it be the Beatles con The Kingdom Choir. Il cantante di Ronciglione ha vinto la serata della cover di Sanremo 2023.